buongiorno a tutti eccoci qua siamo a farfa abbazia di farfa marco barbara buongiorno a destra ci potevamo far mancare qualcosa no eccoci qua i need a way to find the truth within me except the fact that i love you my new eternity to know to know to know to know Grazie a tutti.